Si chiama Isn't She Lovely, è tratto da un 33 giri di Stevie Wonder, molto bello, della Motown, distribuito dalla EMI in Italia, molto bello. E c'è questo brano dedicato alla figlia di Stevie Wonder che è bellissimo, che si chiama Isn't She Lovely. Vogliamo farlo sentire così, senza parlare, perché è molto carino. Eccolo, arriva, arriva. Vogliamo farlo sentire così, senza parlare, perché è molto carino. Vogliamo farlo sentire così, senza parlare, perché è molto carino. Vogliamo farlo sentire così, senza parlare, perché è molto carino. Ah! Grazie a tutti. Grazie a tutti.